Le regole sulla sicurezza e il decoro urbano diventano ancora più severe a Venezia. La giunta comunale ha aggravato le sanzioni per chi viola le norme regolamentari che prevedono il daspo urbano. Multe da 350 euro più 100 aggiuntivi per l'ordine di allontanamento a chi in particolare, compromettendo l'accessibilità e la fruibilità dei luoghi, quindi nei casi più gravi, festeggerà con tour alcolici o addio al celibato, minando le condizioni di sicurezza urbana. 250 euro più 100 euro per il daspo urbano per chi circolerà con carretti a mano per il trasporto di cose non a norma, 350 euro più altri 100 aggiuntivi per l'ordine di allontanamento per chi svolgerà attività artistiche allo scopo di raccogliere denaro, e ancora multe di 350 euro per chi sporca in qualsiasi modo i luoghi pubblici, con 200 euro per i proprietari di immobili che non mantengono ordinati e puliti i giardini e le aree verdi. Inoltre subirà una sanzione di 250 euro chi passeggia per la città a torso nudo o nei mezzi pubblici.